a come abbiamo sedato un bullo vogliamo dance party baby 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 ci sono esplosioni macchine che bruciano come due sorpresine e finalmente siamo a scuola è diventato tempo stef muoviti ma porca miseria gli do una gomitata in faccia e ragazzi come va io sono ferinichi e io sono stef ho trovato il diamante i consolini stanno vomitando in questo momento le ciabatte di prada la dovremmo trovare lo vedo arrabbiatissimo quindi un bullo per forza mi si è accesa la bustola blu già non si capisce nulla oh mio dio calmati un attimo perché il destino è nelle mie mani e quindi devo ucciderti cosa che tocca espi si rompe perché vincasso questo nascondiglio è spettacolare queste mappe sono bellissime roblo sono un palpo e festeggio per il mio matrimonio stef non scherza più con niente nessuno togliti un calcio e una mazzata veloci precisi bravissimi zitta zitta pensando di essere anche furba ecco l'alfabeto ora tocca a te